Hello everybody and welcome back! Ciao a tutti e bentornati! In today's video I'm going to show you what's in this big pencil case. Nel video di oggi vi mostrerò cosa c'è in questo grande astuccio. Let's open it! Apriamolo! Here I keep my colored pencils. Qui tengo le mie matite colorate. Colored pencils. And here on the right I keep my markers. E qui sulla destra tengo i pennarelli. Markers. Let's see what's inside. Vediamo cosa c'è all'interno. My glue stick. La mia colla. My eraser. La mia gomma. La potete anche chiamare rubber. Quindi ci sono due nomi per la gomma in inglese. Eraser, rubber. My highlighters, i miei evidenziatori, a yellow one and an orange one. My stapler, la mia spillatrice. My pencil, la mia matita. My 4-in-1 pen, la mia penna 4 in 1. It's called 4-in-1 because there are 4 colors. Viene chiamata 4-in-1, 4 in 1, perché ci sono 4 colori: blue, green, black, red. Another pencil, un'altra matita. This one is my favorite because there is a panda on it. Questa è la mia preferita perché c'è il panda. Scissors, forbici. Colored pens, penne colorate. My ruler, il mio righello. A sharpener, un temperino. Free stamps, 3 timbri. Super, very good, well done. Questi li stampo sui quaderni dei bambini quando svolgono correttamente il lavoro. My colored pencil, and look, this one is very special. Questa è davvero speciale. Look at all the colors. Guardate quanti colori. A correction pen, un bianchetto. And my reward stickers, i miei stickers premio. Questi li do ai bambini quando si comportano bene. That's all. This is what I keep in my pencil case. Questo è tutto. Ed è quello che io tengo nel mio astuccio. As you can see, I'm ready to go back to school. Come potete vedere, sono pronta per tornare a scuola. What about you? E voi invece? Goodbye children. See you next time.